La verità è una ed eterna. Realizza l'unione con essa nel tuo sé immortale, nel profondo del tuo essere. Il seguente commento è basato sugli insegnamenti di Paramahansa Yogananda. La scorsa settimana ci siamo posti il quesito: perché i devoti cadano? E abbiamo esaminato in questo contesto la caduta di Giuda. In risposta a Giuda, che lo criticava per aver permesso a Maria di ungergli i piedi con olio di nardo, un unguento molto costoso, Gesù disse: i poveri li avete sempre con voi, ma non sempre avete me. Gesù qui sta dicendo che vi è una suprema ingiustizia che deve essere sradicata. La povertà, certo, ma non quella materiale, la povertà in senso spirituale. Le benedizioni divine non sono comuni in questo mondo, sono straordinarie. Quando le riceviamo dovremmo dar loro priorità rispetto a ogni altra considerazione. Non permettere mai, per esempio, che il momento di gioia interiore venga accantonato per dare spazio a doveri minori. La sintonia con Dio è la nostra prima priorità. Come dice la Irimashaya, guru del guru di Yogananda, ascoltare il suono interiore di cuore, l'Om che emana dal centro stesso del nostro essere, è il più alto dovere dell'uomo. In quell'occasione Maria non si stava sintonizzando nel silenzio interiore con lo Spirito di Cristo, come era successo quando Marta aveva chiesto a Gesù di rimproverare la sorella perché non l'aiutava in cucina. Questa volta Maria lo stava servendo esteriormente, ma in uno spirito assai diverso dall'irrequieto affannarsi per il quale Gesù aveva sgridato Marta. Chi vede una radicale differenza tra il sentiero dell'azione e quella della meditazione dovrebbe capire questa distinzione. Servire con il giusto spirito è necessario perché solo in questo modo possiamo superare le nostre tendenze karmiche verso l'attività irrequieta. La cosa importante è che il nostro spirito sia sempre concentrato interiormente, che in ogni nostra azione agiamo servendo amorevolmente il Signore. Per questo la Bhagavad Gita afferma nel capitolo 3: lo stato di libertà dell'azione, ossia il riposo perenne nello spirito, non può essere ottenuto senza agire. Nessuno tramite sola rinuncia e il non coinvolgimento esteriore può raggiungere la perfezione. Ogni volta che lo Spirito di Dio discende su di te, tuttavia ricorda le parole di Gesù: non sempre avete me. Così attraverso la Sacra Scrittura Dio ha parlato all'umanità. Buongiorno a tutti. Good morning, everyone. Thank you, Darshan. Prima iniziare, I want to read first in italiano. Allora leggiamo questo sussurro prima in italiano. Allora leggo dal libro Sussurri dall'Eternità, che sono delle poesie più sublimi mai visto di Yogananda. Richiesta per poter realizzare la presenza di Dio. O Padre Divino, tu sei appena dietro la mia preghiera, perché allora sembri così lontano?
Tu palpiti nei miei sentimenti, la tua presenza riluce attraverso il velo dei miei pensieri, eppure sempre così lontano. Vieni, Padre, solleva il tuo velo, vieni, Padre, vieni. Ascolta la voce della mia preghiera. Voglio conoscerti per parlare con te, per sentirti parlare con me. Voglio pregarti e sapere che ascolti la mia preghiera. Mostrami la via che conduce a te. And in English, this is from, as Shantidev said, Whispers from Eternity, Yogananda's book of poems and prayers. This is number 114, Demand for the Realization of God's Presence. O Divine Father, Thou art just behind my prayer. Why do you seem so far away? You tremble in my feelings. Thy presence glimmers through the veil of my thoughts. Yet do you seem so far away? Father, come, remove the veil. Come, Father, come. Hear the voice of my prayer. I want to know thee, to talk to thee, to hear thee speak to me. I want to pray to thee and know that you hear my prayer. Show me the way that leads to thee. Oh, amen. So good morning, everybody. And those of you at home also, welcome. Benvenuti tutti, anche voi che siete a casa, è una gioia. So it's a joy to be with everybody this morning. Di essere con tutti stamattina. So as Swami said in the reading, last week he talked in the reading about how devotees fall. La lettura della settimana scorsa di Swami era come i devoti cadono. And today we're talking about how devotees rise. Mentre oggi vediamo come i devoti si elevano. And I think the real question is not that we will fall. La domanda vera non è che cadremo, Because we will fall. perché questa è una cosa sicura. We're here to learn. Siamo qui per imparare. And just as if we were taking skiing lessons for the first time, E così come abbiamo anche dovuto prendere lezioni per imparare a sciare all'inizio, we will fall down. cadremo. But we get back up and we try again and fall Però again. And poi get ci back. alziamo, proviamo di nuovo, cadremo di nuovo e così via. So that's how it will look. We will fall. So as I was saying, the question is not that we will fall, but how long will we stay down? Ecco, questo è l'aspetto della situazione. Cadremo, ma la domanda non è se cadremo, ma quanto tempo ci mettiamo prima di alzarci. I don't know if you have the saying in Italian, in English, we say you have to get back on the horse. If you fall off the horse, you have to get back on it. Otherwise, you'll never ride again. C'è un detto in inglese che dice: se cadi devi tornare in sella, perché altrimenti non imparerai mai a cavalcare. The thing is that when we fall, Quando cadiamo, e questa è la questione, can I give you that? Thank you. When we fall, we tend to be in pain, suffering. quando cadiamo in genere sperimentiamo dolore, sofferenza, Because something has occurred that has caused a reaction in us that usually causes pain, anger, fear, resentment, all those emotions. perché qualcosa è successo che ha causato in noi qualche reazione, una reazione di paura, rabbia, risentimento. So those feelings
try to justify themselves. E questi sentimenti negativi cercano di giustificare se stessi. So when we're in pain, strangely enough, we do that which keeps us in pain. È così strano a dirsi, quando stiamo soffrendo, facciamo quelle cose che continueranno la nostra sofferenza. We don't say to ourselves, how do I get out of this pain? We say, why we have a right to feel this way. I am angry because. Non cerchiamo un modo per uscire fuori da questo dolore, ma diciamo io ho il diritto di avere questo dolore. Sono arrabbiato e quindi eccetera. And then we justify why we're angry. E poi giustifichiamo la nostra rabbia. And it's usually somebody else's fault. E in genere la colpa è di qualcun altro. But regardless, we don't want to be in pain, but staying there justifying it keeps us in pain. E infatti veramente non vogliamo soffrire, ma rimanere in quel modo di pensare ci trattiene e ci tiene nel dolore. So I want to tell you a story of Ram Tirtha. E così vi vorrei raccontare una storia di un certo Ram Tirtha. He was a great saint in India, and he was born in the 1800s. I'm not sure when. He died very young. Un grande santo dell'India, nato durante l'Ottocento, non so esattamente quando, è morta in età giovane. He actually died at 33 in 1906. In realtà aveva 33 anni quando morì nel 1906. And in his short life he traveled around the world a lot. E durante questa vita breve fece tanti viaggi intorno al mondo. And so between 1902 and 1904 he was in the US, he was in America. E così tra il 1902 e il 1904 si trova negli Stati Uniti d'America. And he was a monk, a sannyasi. Era un monaco, era un sannyasi. And a woman went to hear him speak and then asked if she could talk to him afterwards. Viene una donna a sentire uno dei suoi discorsi che dopo gli chiede, gli manda a chiedere se lo può incontrare. So for counseling, she went to him for counseling. Per una forma di counseling, avere consigli. So she was shown into the room where she was to meet Ram Tirtha. Così la accompagnano alla stanza dove doveva incontrare Ram Tirtha. And he was meditating. E lui stava meditando. So she sat there for a while and he kept on meditating. Quindi lei si siede e lui continua la sua meditazione. So she assumed he was going to stay like that and she should just begin talking to him about what she wanted to talk about. E lei, pensando che lui avrebbe continuato a meditare, se non diceva niente, pensa di dover cominciare a dire le cose di cui voleva parlare con lui. So of course she talked to him, as we all do when we want counsel. She talked to him about her suffering and her pain in her life. E come tutti noi, quando cerchiamo una forma di counseling, ha cominciato a parlare della sofferenza, del dolore nella sua vita. And she went on and on and on, and she began to cry and was sobbing and still talking to him about all of her suffering. E lei continua a parlare per lungo tempo, singhiozzando, piangendo per tutta la sofferenza che sta sperimentando nella sua vita. And Ram Tirtha continued meditating. E nel frattempo Ram Tirtha continua la sua meditazione. And at a certain point she started thinking, what is going on here? Doesn't he care that I'm suffering so much? Why is he just sitting there meditating? E a un certo punto lei comincia a pensare, ma che succede qui? Non gliene importa che io soffro? Perché sta qui se non mi ascolta e continua a meditare? And so her mind was telling her that he didn't care. Quindi era la sua mente a dirle che a lui non gliene importava. And after a while, she kind of wound down. She stopped talking. Quindi a un certo punto comincia a ritirarsi un po' e smette di parlare. And at that point, Ram Tirtha opened his eyes. Ed è quello il momento in cui Ram Tirtha apre i suoi occhi. And he looked
right into her eyes. Guardandole dritto nei suoi occhi And he said to her, "Oh, mother." e dicendole, "Oh madre, Om, om, om. om, om, om." Only that. Solo quello. She tells this story, the woman involved. E questa donna più tardi racconta questa storia And she said, at the moment he looked at me and said, "Oh, mother," e dice che riporta che nel momento in cui lui le guarda e dice, "Oh madre", I felt myself the mother of the universe. mi sono sentito madre dell'universo And I understood that all my children suffer and are in pain. e ho compreso che tutti i suoi figli, i miei figli, soffrono e devono subire il dolore. How can I help them out of that? Cosa posso fare per aiutarlo loro a uscirne fuori? She said that Ram Tirtha put her into another state of consciousness through his consciousness, through his eyes. E racconta come Ramtirtha l'ha praticamente dato accesso a un altro stato di coscienza attraverso il suo stato di coscienza espresso attraverso i suoi occhi. But of course she had to receive that. She was open to it, even though a part of her was resisting what was going on. E lei naturalmente doveva anche essere ricettiva, era aperta in realtà, anche se una parte di lei opponeva ancora un po' di resistenza a questo modo di fare. She said that state, remembering that state, the reality of it has never left me. E poi racconta di come ricordare l'essenza di quello stato di coscienza, che il ricordo di quello stato di coscienza non l'ha mai abbandonata. And it has served me and helped me, she said, throughout my entire life. E come quel ricordo le ha servita ed aiutata per tutta la sua vita. This is why Master said one moment in the company of a saint can be our raft over the ocean of delusion. Ecco come dice che solo un momento nella compagnia di un santo può essere la nostra barca, diciamo, che ci porta dall'altra parte dell'oceano dell'illusione. And the important thing for us to remember is you don't need to have a saint in front of you to be in the company of a saint. Ed è importante per noi ricordare che non abbiamo bisogno di un santo seduto di fronte a noi per essere nella compagnia di un santo. Reading, listening, having an open heart to spiritual teaching. La lettura, l'ascolto, avere il cuore aperto quando nei confronti negli insegnamenti spirituali. All of these are the company of great souls, great masters, great saints. Tutto questo costituisce la compagnia di grandi maestri, grandi santi. Ramakrishna, another great Indian saint, talked about crossing the ocean of delusion to God. Un altro grande santo, Ramakrishna, parla del come attraversare l'oceano dell'illusione per arrivare a Dio. Because the ocean of delusion is the world that we're in. Perché quell'oceano della illusione è il mondo in cui ci troviamo. And it distracts us from the presence of God, the reality of God. Che ci distrae dalla presenza, dalla realtà di Dio. Continuously it does that. E lo fa in continuazione. So we leave the company of the great soul saints and masters. E così lasciamo la compagnia dei grandi maestri, dei santi. Because we're distracted by the world we're in. Perché ci siamo fatti distrarre dal mondo in cui ci troviamo. But Ramakrishna said, the way that you ply your boat across the ocean of delusion. Ma Ramakrishna dice, dipende dal modo in cui tu conduci la tua barca sull'oceano dell'illusione. You have to untie the boat from the pier. Prima devi sciogliere il nodo che lo tiene legato.
You have to raise the sail to catch the wind. Poi devi alzare i veli per catturare il vento. And he said, untying the boat from the pier E così dice, sciogliere il nodo che lo lega alla terra is untangling ourselves from the world and our ego's attachment to the world. significa uscire dal mondo e dai nostri attaccamenti egoici al mondo, dalla rete. So that's the first step. We have to untangle ourselves from the world. Questo quindi costituisce il primo passo, sciogliere il nodo che ci lega al mondo. How do we do that? E come possiamo farlo? It's through all of the practices that we are taught. If you're on this, Attraverso le pratiche tutte che ci sono state insegnate. If you are on this particular path, follow the teachings. Se sei su questo particolare sentiero, segui gli insegnamenti. Live them daily. Vivili ogni giorno. Meditate daily as Master teaches. Medita ogni giorno, così come il Maestro lo insegna. All great spiritual teachings Tutti i grandi insegnamenti spirituali have their core, il loro nucleo tools and techniques sono tecniche, strumenti that we can use continuously che noi possiamo applicare in continuazione to help us to draw closer to God. per poter avvicinarsi sempre di più a Dio. And when we don't use them, Quando non li usiamo, we stay tied to the pier. rimaniamo legati alla terra. We are entangled in delusion. Siamo catturati nella rete dell'illusione And the ego's attachments to that. e gli attaccamenti dell'ego all'illusione. So untying the boat, untangling the ego. Sciogli quel nodo, esci fuori da quella rete egoica. We have to then raise the sail. Poi bisogna alzare il velo. This is the part that is about our dedication, our commitment, our attunement, our devotion. E qui si tratta del nostro impegno, la nostra dedizione, la nostra sintonia. So, untying the boat, Quindi sciogli il nodo, raising the sail, alza i veli, create spiritual magnetism. This is all still Ramakrishna, by the way. crea un magnetismo spirituale e tutto questo ancora viene da Ramakrishna. And at that point, when we catch the wind, a beautiful phrase, E da quel momento, è la frase che è bellissima, quando catturiamo i venti, it means that God's grace is now with us. significa che la grazia di Dio ora è con noi And we speed across the ocean e of delusion. possiamo prendere il volo attraverso l'oceano. So the power, the absolute power of our effort E così la forza, il potere che c'è dietro i nostri sforzi, Now what I mean by our effort, it doesn't have to be perfect. It won't be perfect. e quando parliamo di sforzi non parliamo della perfezione, non c'è bisogno non ci sarà la perfezione. We are simply talking about the effort, trying Stiamo semplicemente parlando di provare, trying di to sforzi. meditate more deeply every day, Prova a meditare più profondamente ogni giorno. trying to live in accordance with spiritual teachings, Prova a vivere secondo i precetti spirituali. trying to restrain from the ego's wishes. Prova a contenere i desideri dell'ego. Meaning, I want to be angry right now. I want to react Tipo, right now. voglio I want to reagire. shout right now. Voglio reagire, voglio arrabbiarmi, voglio urlare adesso. Those are all impulses of the ego. Sono tutti impulsi dell'ego.
we want to resist those. Alle quali noi vogliamo resistere. Swamiji once in a talk said, let me see if I can remember. Swami una volta in un discorso dice, vediamo se me lo ricordo. He said something like, once when I was a young devotee, I really felt very strongly that Master didn't love me. Una volta, quando ero ancora un devoto giovane, ebbi la forte sensazione che il maestro non mi amava. And I worked on it. E poi così ci ho lavorato. Till it went away. Finché non si era diluita questa sensazione. But today, before the talk he was giving, ma oggi, prima del discorso, I thought, I wonder if Master's happy with anything I've ever done. Mi sono chiesto, ma il maestro sarà felice con tutte le cose che ho fatto? And of course, this is a man that has lived all his life for his guru's work. E qui parliamo di un uomo che non ha fatto altro per tutta la vita a servire l'opera del suo guru. So the people listening are starting to think, oh, that's awful that he thought that. Why did he think that? E così I did. Il pubblico, almeno io tra il pubblico, pensava, ma che strano che ha pensato questo, è difficile, sad. È triste. But then Swami said, but. Poi Swami ha aggiunto una frase, ha detto, però I knew that was just Satan. Sapevo che si trattava di un pensiero indotto da Satana. Which is to say Maya, delusion. Che significa Maya, illusione. And that's his job. E questo è il suo lavoro di Maya. To discourage us. Di scoraggiarci. To delude us into thinking God isn't real. Di portarci nel pensiero illusorio che Dio non è reale. That's the delusion. Satan wants us to think that's the delusion. Satana vuole che noi pensiamo che Dio è l'illusione. Don't let discouragement and the temptation to think you're less than you are, which is a child of God first and foremost, don't ever let those thoughts come in. Mai permettere questi pensieri dello scoraggiamento, di pensare che non sei il figlio di Dio, mai ammettere questi pensieri ad entrare nella tua mente. So the idea of the reality of God has to be first and foremost the pole star of our lives. La realtà di Dio deve essere sempre prima la stella polare della nostra vita. Because that will keep us in the right consciousness, that will keep us moving, rising, as this chapter is called. How a devotee rises. Perché quel pensiero, quella concentrazione, quel focus fa sì che noi ci eleviamo, come anche il titolo di questa lettura di oggi, come i devoti si elevano. Stay in the presence of God. Rimani dunque nella presenza di Dio. Regardless of what is happening. Indipendentemente da ciò che succede intorno. We have to ask ourselves constantly. Dobbiamo porci sempre la domanda. Would Master be happy with me right now? Il maestro sarebbe felice con me in questo momento? Do I feel close to God in this state of consciousness? Mi sento vicino a Dio in questo stato di coscienza? So the point is that the more that we try to bring God with us in whatever it is we're doing. Quindi il punto è che più cerchiamo di far entrare Dio in qualunque cosa noi stiamo facendo, the less we will fall, or at least stay fallen. E meno spesso cadremo, oppure meno tempo rimarremo giù. Because suffering and pain, perché la sofferenza e il dolore are the way that we learn that it doesn't matter what we're going through as long as we're in God's presence. Sono il modo per insegnarci che non importa ciò che stiamo attraversando, purché rimaniamo nella presenza di Dio. That's the point of suffering. If we can find God in the middle of that,
we have no worries about finding God ever. Ecco il punto della sofferenza. Se riusciamo a trovare Dio anche in mezzo alla sofferenza, allora non dobbiamo mai più preoccuparci. In fact, I bet it's true for most people, if not all people, that when you feel closest to God, it's usually because of suffering in many cases. Infatti, per molte persone, in molti casi, i momenti più intimi con Dio spesso occorrono in tempi di sofferenza. It's usually because of something that has challenged us and we dive deeper because of it. In genere perché qualcosa ci sfida severamente, ci porta ad andare più profondamente dentro di noi. A few years ago, I had a serious injury to my shoulder. Qualche anno fa soffrì una ferita abbastanza seria nella mia spalla. And I was in pain for nearly 2 years. Very intense pain. Era una sofferenza molto intensa che è durata per circa 2 anni. And I had to go and have physiotherapy. Dovevo fare fisioterapia regolarmente. 2 times a week, every week. 2 volte al mese, a settimana, ogni settimana. Which was essentially torture. Che per me era una tortura. Imagine if somebody says, "Okay, my dear, I would like you to go and be tortured 2 times a week, every week, for we don't know how long. Are you okay with that?" Immagina uno che ti dice: cara, ho deciso di farti torturare 2 volte a settimana, non so per quanto tempo. Può andare bene per te? And you have to go if you want to have the use of your arm again. E ci devi andare se tu vuoi ritrovare l'uso del tuo braccio. So there was no way out of literal suffering, physical pain, intense physical pain. Quindi non c'era modo per uscire da questa esperienza di un dolore fisico intenso. I remember people saying, "Do you cry when you go to the physiotherapist?" Ricordo che le persone mi chiedevano: ma tu piangi quando stai lì dal fisioterapeuta? And I said, "No, but I scream." Ho detto no, però urlo. You can't help it. Non ci puoi fare nulla. So what I remember is in the middle of the night when you can't sleep, you can't meditate, there's nothing you can do. E così ricordo mezzanotte, dopo mezzanotte non riesco a dormire, non posso meditare, non posso fare nulla. And you feel like crying. E mi sento di voler piangere. At that point I would grab a book off the shelf, Whispers from Eternity, whatever it was, I would grab one of Master's, Swami's, anything from the shelf. Erano quelli momenti in cui vado alla libreria e prendo un libro di Swami, del Maestro, i sussurri, qualunque libro di loro. And I would just open it, I would ask, "Please talk to me right now, I need you." E pregavo: parlami, ho bisogno di te, per favore. And I would just open it. Poi aprivo il libro. And every single time, E ogni volta it was exactly what I needed to hear. l'insegnamento era esattamente quello che avevo bisogno di sentire. And often the message was, it doesn't matter what you are experiencing right now. I am always here. E il messaggio era spesso: non importa ciò che stai sperimentando adesso, io sono sempre qui. Just because you're in pain, whether it's emotional, physical, it doesn't matter. Perché stai soffrendo fisicamente o emotivamente, non importa. What matters is that you know that I am here. You're not being punished because you're suffering. It's to help you know I'm with you whatever is going on. Feel me, know that I am here. I'm here. Ciò che importa è che questo ti aiuta a realizzare che io sono qua. Cerca di ascoltarmi, senti la mia presenza, io sono sempre con te. And I always was helped. E questo era sempre un aiuto per me. I was always soothed.
sempre diminuiva il mio dolore. Esatto. So it is remembering, it is going there. It is not just trying to think about it sometimes, but reaching out, making the effort, untying the boat, raising the sail, and catching the wind. E così è veramente fare questo sforzo di avvicinarti a Dio, di chiamarlo, di sciogliere il nodo, di alzare i veli. Master said, one of my favorite sayings of Masters, Uno dei miei detti preferiti del Maestro, he said, God loves every one of us as much as he loves his greatest saints. è quando dice Dio ama ognuno di noi tanto quanto ama i suoi santi più grandi. Nobody is a favorite of God's. Dio non ha nessuna persona preferita, Unless we say everybody's a favorite of a God's. meno che non possiamo dire che ciascuno di noi è il suo preferito. That would be true. E quello sarebbe anche vero. God, Master says, is waiting for us to turn to him. Il maestro dice, Dio ci sta aspettando finché non ci rivolgiamo a Lui. Reach out constantly. Così costantemente cercalo, As you would to a loving father. come faresti con un padre amorevole. And it doesn't matter if you had a loving father or not in this life. God is your loving father. Indipendentemente da se hai un padre amorevole o meno, Dio è il tuo padre amorevole. Or your divine mother. Oppure la tua divina madre. Oh, mother, think of what Ramtirtha said to the woman. Pensa alla parola di Ramtirtha per questa donna quando dice, oh madre. Mother, Om, Om, Om. Oh madre, Om, Om, Om. And to all the fathers, oh Padre, Om, Om, Om. E a tutti i padri, Padre, oh Padre, Om, Om, Om. God bless you all. Dio vi benedica tutti.